Chi è cresciuto? Chi è cresciuto così grande ormai? Mecce è cresciuto? Ma non sei più piccolino? Guarda, ma non ti vuoi guardare? Che pensi che è un altro cagnolino? Perché non ti guardi? Ma Mecce è cresciuto? Ma Mecce è cresciuto così? Ma si è cresciuto Mecce, guarda quanto è cresciuto. Guarda che fisetto bello, che pallina di pelo. Ma si è diventata una pallina di pelo. Una pallina di pelo si è diventata. Come c'è? Una pallina di pelo. Tienetela. Non è nero. Tieni questa pallina di pelo. Non è nero. Una pallina di pelo. Eccola qua. Oh no, buccio, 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 buccio. Oh, guarda quanto sono carino. Aspetta, guarda, faccia qualcosa. C'è già un cane più grande. Un grande gigante. Un piccolino di pelo, un piccolino. Eccola, sono bellissime, ma chi vede così? Oh, che dovrò pronunciare? Che è il bravo bambino? Oh, quando cuoce, il tuo bambino. Ma Nilo, sai proprio come lo dice? Oh, molto leggero, molto girato. Sì, un cane che si chiama Mece, cioè orso, e che Pablo gli dice Zai, cioè il coniglio. Anche a pelo. Anche a pelo. Anche a pelo. E anche un piccolino. Ui, ciò, ciò. Sono bellissima. Guardatemi quanto sono bella. Ciò. Ciao. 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 Ciao.